Il fatto che queste imprese agricole, questi agricoltori, allevatori, questi addetti a questo comparto straordinario siano in grado di cogliere anche le opportunità che dà l'innovazione e la ricerca, è davvero un elemento di grande forza. Così l'assessore del Veneto Roberto Marcato all'inaugurazione nelle scorse ore della Fiera Nazionale dell'Agricoltura di Santo Stefano, presente fino al prossimo 4 agosto a Concordia Sagittaria. Quest'anno ci sono grosse novità anche sotto questo aspetto, quindi sono sempre più coinvolte tantissime ditte del settore agricolo. Perché? Perché la nostra economia qui a Concordia è prettamente agricola, quindi questo è un coronamento a quel lavoro che i nostri agricoltori fanno nel territorio. Appuntamento atteso da tutta la comunità del Veneto orientale e non soltanto, per riflettere sulle sfide che il mondo agricolo è chiamato ad affrontare oggi, dal cambiamento climatico alla digitalizzazione, dal ricambio generazionale all'intelligenza artificiale applicata alla terra. Le potenzialità che ha oggi l'agricoltura con queste macchine sofisticate, con queste macchine con l'intelligenza artificiale che partono da sole, fanno quel che devono fare e ritornano al posto che sono partite. Questo è bellissimo e questo incentiva anche i giovani a avvicinarsi all'agricoltura.